Vai a fare un bello scherzo a mia moglie. Aspettate che lo faccio arredere te. Peggio sì. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi siete disturbati. Tu a palloro e roll, tu gioca a pesa polo, hai sorriso per caramello, ti devi dare. Ma che peglio, ma maledetto, ma non lo fai passare sui commettoni. Ma di cui vate la mattina a suonare, ma che non ti salta la testa? Ma io... Tu mi la televisione tu e ti ho sformato un po' malaccio. Ma io non la vedo più. Ma non tu che dici? Che dici niente? E con me sta facendo un schifo. Aria! Ma che male fece per nascere in questa terra, sta terra da muffute e retrove. Ma certo. E le donne di lassù da cosa sono? Ma certo. Emancipate, comprensive. Classe, che lineamenti dai anni! Che fraccata dei legnati che ti sto arrivando, mio marito, va! La va più lei! C'è anche... Ma che è andata di gioco? Ma che lato, ma così può tagliare? Che sticca, che stignuta! Vale, va, porta la traigia! Ma non sei per caso gelosa! Ah! Dimentichiamo che sei una donna sicula. Certo, ha parlato il carnefice nordico. Astuta mia, va, leva sta cosa del gruppo e va a vedere la testa. Quell'odio. Queste seca su colonne, e non è che più di mia moglie, la pare no, biciclette della... delle forcelle quando cadiva. Ah, che uomo fortunato colui che ti possiede, gioia mia! Bah, sa che te devo. Ci vediamo presto! Ciao, a presto! Teresa! Teresina! Teresa! Qua sono. Che cos'è che desidera il polentò? Una la giacca, il tagliere. Ma buonata. A te lo salmi in misa, va pigliatilla. Marci, vai. Senti, ascolta mia, Gioia, a tenere già in da... Oggi ha posto pittiaca, no? Aspetta. Ce paro. Che è sto se? Cane vale la pena. Stai vedendo. Mi raccomando, fallo scappare. Ma si nati di Italia, sento a me non c'è sta niente, fa ok Napolita, tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America. Teresa! Teresa!
come qua? Toto, non sei per caso mica girato? Senti una cosa, Teresa. Vieni qua, me ne sta vedendo un fatto. Vai, vai. Vieni qua, quando torna, voglio trovare chi ti caccia l'antura. Se è nove, che schifo hai a fare stamattina? Caro, vai a berti un whisky. Doppio, mi raccomando. Vai, vai. Gioia mia, finalmente soli! Mario, che stipendio! Uomo ruspante! Brivido felino! Ah, che sti secca su muscoli! Andavo a mangiare il bucciuto di mamaretto! Gioia mia! A me faccio una ballata! Musica! Una femmina a lasciare sempre a sistemare. Poliziari stai arrivando, botta di moto, e che manco lo tempo mi dura tu. Arresto, stai arrivando, e chi è? Brisciante. Signora Teresa. Penù, chi è? Hai una liccia per lei. Pinia. E cosa te l'ha detto? Una persona mi disse portarla alla signora. E ti disse di portarla a mia. Allora perché sono qua? Già, bene. Ma però non c'è scritto l'umano. Ma siamo sicuri che è mia. Ti cerca la scusa per non darmi la mangia e te ne vai lo stesso. Ma perché su veneste per la mangia? Lo capivo, me la dassi e caccia la porta come la denti. E che sta aspettando un pezzo, che ti stai dicendo che? E se non è mia? Ci stai replicando di darmi la liccia. Ma si può sapere che te la detti. Buonanotte, me la dassi, caccia la porto. Va bene, va, me la tengo, dai. E ora che mi puoi ieri, non hai il forte specie. Mi dicesti quanto mi vuole dare e caccia le vai a scanto. Abbatta scoppe. Bravo. Aspetta mia, gioia, la prossima volta che vieni poi te ne vuoi, va bene? Teresa, mi disse che ero un giavaglio la porta. Ma vuoi, gioia mia. Te ne vuoi ieri o no? Lo disse che vi finirà così. La prossima volta che mi danno quattro altre litri non ci porto più niente. Chiesto il ringraziamento. Buongiorno. Storia già. Ok. Ma non si vede in terra e già le fanno come le lupe. Chi è sta dito? Ma che tu che mi incuriosisci, è qua? Non c'è scritto niente. Ma rapimolo. Abbasso che non so cosa pagare. A sto mese. Niente cosa. Allora, carissima signora, una lettata va essa. Per il bene che le voglio, sono costretto a comunicarle che tuo marito ti fa le corna. Maria, male mi stai sentendo? Ma che è sta cosa? La concubina fa parte della tua famiglia e non posso dire altro. Ah, ma allora mi viene il sapere dell'aria stamattina. Ah, ma come faccio? Ah, ma con cui ne parlo? Ora con lo devo. Mamma, ora telefono a Masuro Caluzza, già stamma. Mamma, Maria, ma la cosa di chi sta mia? A Teresina, stai tremando tutta. Caruzzella solo, io sono
Teresina, Mario, scusa mia, a ricogliere il figlio di mia, se anche mi successe lavoro, non te lo posso dire più telefono, perché? Perché su cose troppo pezzote, scusa mia, a ricogliere il figlio, va bene, dice tuo marito che c'è andata, giusta, va bene, sì, ciao, ciao, ciao. Ah, signore, quanto la taglia in rete. Per il bene che le voglio, sono costretta a comunicarle che tuo marito ti fa le corna. È più giunta che una femmina della mia famiglia. Ecco, puoi essere. Veramente qualche sospetto l'hai avuto. Sì, sì. Quando la sera si è ricambato tardo. E quando si fa la doccia, profumo del capo, profumo di sutta. Può parlare poi di quando parlavo di lei, anche l'uomo di distanza, appena vedi mia, sulla tempi, chi è? Sbagliare! Sì, sì, ma vedi che coraggio che hanno le persone a informarmi della cosa di chissà. Ma se la cosa è vera, giuro che a Totò ci faccio passare un quarto d'ora. E non mi chiamo Teresa Cavallo se non ci cangio tutti i connotati. Mario, speriamo che mi assoli. Stai arrivando. Mamma, mamma. Qui è. Signora Teresa! Mamma. Ma che è? Amore, quando suona la musica, ho la mente piano ma non la suona. Io faccio come conosco. E dormendo travagliando la sera, la mattina dormo di stare, per dormire sino a mangiare. Perciò, o si mette la testa a posto, o scattino in mala maniera. Ma ascolta qua, sto discorso l'hai che fare tra cosa bella di mio marito e non a mia. E intanto sto discorso va a lei. Cioè. E lei non riferisce a suo marito. Di stavolta, vieni con le buone. Alla prossima volta, lei mi capisce. Buongiorno. Mamma, ma che mi messero allo staglio stamattina? Benozzo, Marzioni! Mamma, mamma, male mi stai sentendo. Maria, speriamo che ma solo. Maria. Caro, zela tu. Benese. Ciao, grazie. Ma che è successo? La sua rupia. A me è tuo marito. A già, tu stiamo, lo sai, la sua rupia. Acciungato per Gesù. Che succede? Ah, la giuro. Ma io stai tutto male. Bevemi una tazza di caffè e latte. E tu solo mi fece se capusanno. Solo se te vedessi. La monella che ma solo si sente male. Che successo, Teresa? Ah, Maria, caruzza. Ma come te lo dico? Ecco la buca. Ma marito non c'è più. Aspetta che mi metto un capezzone, che c'è scritto? Dannacate! Ma che c'è scritto? Che persona a leggere, no? Ecco poi disgraziato uomo io che l'hai avuto come un braccio. Benese, ma che successe? Ascolta, caduzza, io te lo dico, va, che ti aspetta tuo marito? Mio marito, mi fa le corna! Ecco qua! Ecco tuo solo, che fa? Sai, ecco qua! C'è scritto a tuo cognato Toto fa le corna a Teresa, lo capisci? Oh, che brigogna! E quando lo sanno le persone che c'è a mattere? Certo, la salute delle persone che preoccupate, no, di loro! E chi aveva ogni piccinito? E la caiorda è della nostra famiglia, lo capisci? Pepe, chi stai dicendo? Mi dica, nella nostra famiglia Buiani non c'è né, e cerchiamo di non dire fessere. Ecco che tu c'è scritto, che ne capisci? Teresa, ma si è vera la sua, non può essere. Che disagio. Può essere. Non può essere, Pepe. E può
essere la moglie di Antonio, la continentale. Maria, la continentale. Sua cognata. Ma siamo sicuri che è Idra. L'unica bimbina è Idra, perciò... La moglie è una bella picciotta, è continentale. Ma bisogna vedere se siamo sicuri. A sto punto, Beppe, ci vuole picca per scoprire qui. Ora io mi metto alle posteie e bevo una tazza in essere un galantomo. Ma le incagliare come un sorci nella grattera. Ha ragione, la moglie, la continentale, ci ha abituata. Da un capo si usa, Gemi. La moglie esce per le fatti sue e lo marito si va a raspare le corna con una da crapa. Da un capo si scangiano le mogliere. Ma sto tollo, volessi sapere io, ma che proprio di un capo se la vecchia a pigliare con tutte le femmine che c'erano nel paese? Io lo spiego tutte le gentilezze, Peppino di qua, Peppino di là. Beh, da lì a venire. Senti tu, magari tu ci ha mogliato un pezzo, va? Ah, mi ricordi che tu con le gambe si è fatto una cosa di chissà. E io avessi fatto una cosa di chissà a te. E tu provaci, e vedi come ti finisci. Ma dico, va, e volete vedere tutti voi? A caro sei che tu te ne mi comporto, ti sarei con tuo marito. Ha ragione. Se la piglia con mia la disgraziata, che fa? Ora me lo spiego, quando la gente mi incontrava. Don Peppino, come va la salute? Il resto non conta. E chi era lui? E le corna, chi era? E tu hai fatto l'uomo di pancia senza dire niente a noi. Prosita, prosita veramente. Che se avessimo parlato, a stroppo siamo io di qua. Ma che devi a dire? Che fa, lo sapeva che scurta è bosciata via la mandi. Hai stato lo zimbello di tutto il paese. E quando io vado al mercato, la gente sutta taleava, arriva e sa come diceva, talia cucce. Povero Becco, lo capimmo, l'ha detto Cinta una nota. Ah, guardi, di sto discorso non ci c'è niente. Io sono pezza dell'onore e da me la riceverà la risposta a Valantomo. La stagamente che ce l'umbaro io non giudizio. Se fosse ministro io mi intesse la furca per queste disgraziate. Azzettete che adesso sono più cornute dell'agio. E poi, magari tu gli hanno bravo ne bagnato. Ma se non avessi stato quella sottoscritta, avessi tu fatto le peggio. Tutte le stesse siete lumine, basta che una femminetta si allaga dentro un volo e ci corre da presso come le bette. Ah, meglio che mi stai muta, va? Ma come la potete una cosa di chissà dopo 30 anni di matrimonio, come? Ma lei cominciato. Basta, basta, per favore. Vedi il mucchio tu su chi c'è di fare. Se, Teresa, ascolta la sua. Gli dicesse di chiamare Antonio. Dopo tutto la sua, magari io mi avrei detto di essere informato. Oh, datemi il suo telefono che lo chiamo, oh. Che vado? A chi è che chiamo? Lo vedi che aspetta? A così ci risponderà con Gubbino e attacca magari con tia. Avete che la finire voi, A telefono c'è tu che sei più spetta. Ma riaccettetemi, va, io lo chiamo. Che facete l'altro? Allo cellulare chiamano. Lo sanno. Allo cellulare. Tutto fa, te. E tutto è le chiamare io. E parlaci. Pepe, vedi che è sordo di tonno, fatti capire pure. Pronto, Donio, pronto. Ah, aumentare la pensione, capisci? Che tu capisci? Ho cognato Peppe sogno, una se, una di giovane. Cazzo stavo circolo, e chi te la fuggia? Sì, non ci fanno capire niente. Sì, chi te la sordo di tonno e niente capisci. Ah, scusate se ti telefono. A venire in te accade tua sorella Teresa. Caso mio, con mia moglie. No, ho pugnato tutto un c'è. E giù a mungere una crapa. Ma che sei scemo? Zittiti! Va bene, dai, vieni sotto, ciao. Capisci una cosa? Ma tu però... Pepe, non è di lessi che era. Ha sfruttato il circolo che gioca la briscola. E chi da io ho la scuola. Oh Dio, basta. La cosa la fa affrontare di petto. E basta. C'è un barriere più di Gesù Galantomo. Perché così non si fa, no? Perché tutta una cosa di chissà mia non me la viene fare. No, la scusa, non da consumare, a pensare a noi altro.
se cose si disporrono tra uomini, non stai lì. Ma che adesso non consumare la sua. Ah, sommate, non lo sentite un canto piano. C'è un consiglio comunale? Aspetta. Comunale? Tutto in famiglia. Tutto in famiglia, sì. Questo è tu niente sa. Oh, tu niente sa. Tu lei sa? Che sapere? Lei sa? Allora lo frate con tanta delicatezza te lo dico io. Sei cornoto! Lo voto! E con questo voto! Sì. Lo sordo è! Non lo voto! Don io, da Lia! Dopo ieri ti fa le corna! Perciò no, no, mogliere. Non capito, gli hanno pulito già cacciato le facce. Vedi, telefonare. No. Mi scrissero. A questo punto si è arrivato. Ecco. Qual è il lugare? Parlate. Ma il giumeno, che qua lo sapevamo, avevamo un sospetto, ma ancora va bene. Danilo, a tutto lo paese lo sapevano frate, no, anche io non sapevo niente. Questo è disonesto, parlate. Danilo, te lo dico io, tua moglie, con mamareto, zicate zicate. Ma lo capì? No. Mo cognato. Mo cognato, sì. Come moglie. Sì. Non può essere. Non può essere? Gli riscano. L'ammazzo. Da me o non va? A tutti noi però. E mentre che c'è peso a tutti noi, oggi. Troppo tanto ci pensasti, un bucale. E quando scusava tutta la tua famiglia. No, certo, si le avvecchia a pigliare cocò, cocò, con dientale. Oh. Io, ora lo fate, pipì, pipì, figlio di chissà. Non ti preoccupare, cognato. Vedi come lo fece sto barretto, c'è il giubbetto. Lo spatte ve la veglia parte. Non vi pensate che ho stonata così. Se la moglie non ci ha reso che colpa ha, che queste cose sono come le fine. C'è ne ad oggi e c'è ne a mare. E c'è ne la cosa come a chi. E a quando ieri invece lo vero se lo puliva qua, nel paese. Ha fatto femmine in cielo.
Ma metteteci il pane in mucca le pure famiglie. Ma c'è ne che orte che fanno le corna, le bacia, le marete, le zene. Ma le altre che c'è la sina cantonelle, cantonelle. Abbrazzate stessi che parano murati. E dopo le macchine della piazzetta, che cominciano, ecco su, e le corna fioriscono. Viva la libertà, viva l'emancipazione, viva le corna. E facete meraviglia che mi ha pugnato un dono. Non ti preoccupare, oh cugnato, che non sei l'unico. L'importante è la salute, se ti viene occhi cirrose. Gioia mia, le corna vanno in birra, c'è te, c'è che te. Ma da lì è Luca il sospettoso. Parato pare. Alla sta che arrivamo in inglese, la dugno io la risposta.